Se renderà felice, molleremo i costumi. Grazie, ragazzi. Sono orgogliosa di voi. È solo per il vostro bene. Anche i sogni prima o poi sfumano via Restano soltanto un'utopia Noi due dobbiamo crescere, si sa È vero, è giunto il momento di farlo. Il tempo se ne va Non tornerà Ed il carattere resterà Un sogno di cui avrò nostalgia E che ora devo mettere via Ah... Un sogno di cui avrò È vero, è vero, è vero.